E uno, e due, e tre, e quattro, e cinque, e sei, e sette, e otto, nove, e dieci, e uno, e due, e tre, e quattro, e cinque, e cinque, e sette, e otto, e nove, e dieci, e uno, e due, e tre, e quattro, e cinque, e sei, e sette, e otto, e nove, e dieci, e uno, e tre, e tre, e tre, e cinque, e cinque, e cinque, e cinque, e cinque, e cinque, e cinque. Basta. Bravi, bravi. Ok, ora parliamo come meglio. Ecco, è piattolo.